ti meriti un amore che ti voglia spettinata nonostante le ragioni che ti fanno alzare in fretta nonostante i demoni che non ti lasciano dormire ti meriti un amore che ti faccia sentire sicura che può mangiarsi il mondo quando cammina e accanto a te che senta che i tuoi abbracci sono perfetti per la sua pelle ti meriti un amore che voglia ballare con te che trovi il paradiso ogni volta che guarda nei tuoi occhi che non si stanchi mai di leggere i tuoi gesti ti meriti un amore che ti ascolti quando canti che sostenga il tuo essere comica che rispetti il tuo essere libera che ti segua nel tuo volo e che non tema di cadere ti meriti un amore che si porti via le bugie che ti porti l'illusione il caffè e la poesia